Siamo distrutti. Ritornati. Ritornati e Da? distrutti. Asiago. Ritornati ad Asiago e una cena. È mezzanotte e un quarto. Cazzo, secondo episodio. Festa. Secondo video. La foto un po' più davanti. Attenzione che roba. Occhi e piedi che si vengono solo i fans. Allora. Nota. Il pazza. Allora. Pagati. Giusto. Niente da dire. Va benissimo. Allora. Siamo tornati da Asiago. Giornata impegnativa oggi perché tra che siamo andati con una sua amica a mangiare In una pasticceria. Al Kepler. Molto molto buona. La cioccolata calda, soprattutto alla nocciola. Prendetela. Attenzione, fa anche le recensioni. Poi da un suo amico. Da un mio amico a casa di un mio amico, sì. Esatto, che per il regalo di compleanno, che è questo pigiamino qua. Molto bello. Ma e poi io Armani, infatti, quando l'ho visto ho detto, ma sei fuori di testa? Sì. Sì, tra l'altro consigliato da lui, perché un paio di giorni prima gli avevo detto, ho bisogno di un pigiama per Natale. E io, ecco, è arrivato. Mi è arrivato. Anche prima di Natale, quindi Soprattutto. hai visto? Bene Sono così. potentissimo. Vabbè. Comunque, Sì. Asiago, che è successo? Allora, Asiago è stato un po' un disastro. Madonna, che delirio, ragazzi. Perché era una giornata, intanto sempre nuvolosa, praticamente. Abbiamo visto il sole 3 volte e ci sembrava di vedere il paradiso, perché è da 2 giorni che non lo vediamo. Ma Neanche quando siamo partiti, cioè abbiamo visto sempre nuvoloso questi giorni. l'avevamo visto quando eravamo partiti, l'avevamo visto solo un pochino tipo all'alba o cose del genere. Più o meno, Sì, qualche proprio piccolo sole sprazzo. diretto. No, zero. Cioè, che ti arriva come tipo al mare. No, zero. Mai. Perfetto. Solo al mare, fantastico. ragazzi, solo al mare, quando eravamo. Solo al mare. Tipo Tutte sei sabato scorso. Esatto, sabato e domenica scorsa. Vabbè. E quindi questo. Beh, Asiago bella, molto particolare, sembra quasi di essere la città tipo come quelle nordiche, quindi per esempio Danimarca e quelle zone lì. Molto particolare. È stata una giornata molto altalenante col meteo, perché sempre nuvoloso, però pioggia, non pioveva, non pioveva. Mamma mia. Così che Poi c'era un niente, sole, giuro. ogni tanto. Sole, qualche spiraglio di sole. Qualche piccolo sole. Di E poi pioveva. salvezza. Sì, perché continuava a passare sopra le nuvole, non si capiva niente. Quindi sono riuscito a fare qualche immagine, quelle che avete appena visto di Asiago. Sì. Quindi qualcosa siamo riusciti a fare. Eravamo in piazza Duomo, dove c'era la fontana, il Duomo, e dietro è il palazzo vecchio, quello del comune. Sì. Quindi davvero Molto bella. molto bella. Molto. Poi sì, siamo andati dalla sua amica e siamo andati a vedere il sacrario militare. Attualmente è aperto solo la parte sotto e poi ci sarebbe tutta la parte sopra. Però stanno facendo lavori di ristrutturazione. Era un posto Lì non toccante, abbiamo. riflessivo. Esatto. Lì non abbiamo ovviamente fatto. Ripreso video, col drone, esatto. perché è un luogo sacro, è un sacrario, quindi. Esatto. Di conseguenza. Allora, in Non ogni avete caso, in realtà qualcosina? di Fly Ah, si ok. poteva fare dall'applicazione fino a 25 metri, perché qui c'è vicino all'aeroporto, quindi bisogna stare un po' attenti alle zone rosse, arancioni e tutto il resto. In ogni caso, prima di far volare il drone avrei chiesto magari a qualcuno che lavora là, prima Sì. cosa, e poi non mi sembrava tanto di fare video. Poi pioveva, quindi Anche alla ragazzi. fine non. Gocce grandi così e grandi neanche nel tornare in Grandine ha albergo. fatto. Non Anche in albergo, grandine. sì. È arrivata una stecca qui sul ginocchio. Che male. Sì. Vabbè, comunque sì, ha piovuto, quindi drone per terra e basta, dai. Comunque qualcosa sono comunque riuscito a fare, spero che i video vi piacciono, quelli del drone.
Sono molto molto belli secondo me. Sì, li abbiamo già visti noi. Sfigati. No. Mi odieranno. Li abbiamo anche fatti e tutto. Allora, andiamo a nanna, dai. Che è Noi ora. andiamo. Sì. Buonanotte allora. Notte. Al prossimo episodio, che sarà domani, facciamo... No, lo scoprirete domani. Domani lo scoprirete. Domani torneremo a casa e scoprirete dove No, saremo. domani per noi, voi prossima settimana. In che senso? Scoprirete. Sì, beh. Prossimo episodio. Vabbè. Ci saranno 3 episodi. Sì. Quello di ieri, quello di oggi e quello di domani. Quello di oggi sarà quello un po' più corto, in realtà. Vabbè, non importa. No, 3 video, quindi 3 Certo. episodi. Potentissimo. Non ho capito. Vabbè. Bene. Good night. Good night. Ciao.